I prossimi due brani saranno eseguiti sia in formatore che in vostro commentario. Il primo, Ottanneba, o Albero, è stato tradizionale tedesco ed una delle più famose canzoni natalizie di tutti i tempi. E Giorgio San Nicola, allegro vecchio babbo Natale, canzone natalizia da Puglons della seconda metà del XIX secolo, che si presenta con una lettera scritta Babbo Natale. Ma poi un bambino gli dice di aver preparato una scuola. Ottanneba, Ottanneba, O Albero, O Albero, Ristrendi nella notte Le luci due scintillano Come le stelle brilano O Albero, O Albero Ristrendi nella notte Come le stelle brilano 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 Grazie. Grazie.